Rivela il tuo splendore giovanile con la nuova maschera in tessuto e idratazione più lifting di SelaViva. L'unica maschera con tecnologia in salligenza e la nostra miscela vegetale più avanzata. Idrata, solleva, liscia, ricostituisce. Tutto in una comoda maschera. L'esclusiva complesso vegetale SelaViva aiuta la tua produzione naturale di lipidi per una pelle visibilmente più piena e dall'aspetto più giovane. Tavoloso tesoro! Ed è così semplice! Inizia rimuovendo la maschera dalla confezione e aprila delicatamente. Applicare la maschera iniziando dalla parte superiore del viso e allineando le aree di occhi e bocca. Rilassati e goditi 20 minuti di pausa. Quindi rimuovi la concura e tampona il siero rimasto nella pelle. Et voilà! E puoi farlo in qualsiasi momento. Consigliamo almeno 2-3 applicazioni alla settimana. E aggiungerla al tuo attuale trattamento di cura della pelle è così facile. Fase 1. Rimuovi il trucco. Pulisci e tonifica la tua pelle. Applica la maschera in tessuto. Prenditi 20 minuti per rilassarti. Rimuovere la maschera in tessuto. Tamponare il siero in eccesso nella pelle, viso, collo, spalle. Indulgi. Applica il siero rivitalizzante e l'essenza occhi idratante. Consolida tutti questi benefici con i nostri potenti idratanti. Quindi ammira il tuo splendore. Questo è tutto. Semplice no? Maschera in tessuto e idratazione più lifting di Sela Viva. Solo da Usana.